Buonasera a tutti ragazzi, ancora un'altra categoria. Adesso il famoso Lorenzo, l'uragano, è categoria 5, quindi dopo un calo di potenza adesso si è rafforzato nuovamente e quindi è passato alla categoria quinta, quindi ci sono 20 fino a 280 km orari. Quindi adesso la posizione di Lorenzo è più orientale in Atlantico. Quindi salirà come abbiamo detto, ciao Gianluca, sull'Irlanda, sul Regno Unito e salirà sopra. Quindi in effetti il suo moto sarà all'aria di ciao. Quindi diciamo che ragazzi che toccherà l'Europa non in modo chissà come, però la sfiorerà sicuramente, quindi andrà direttamente Irlanda, Inghilterra e salirà sopra. Ciao Ilva. Quindi fino ad arrivare in Inghilterra, Islanda, quindi questo suo vortice diciamo salirà sopra, quindi verso il polo. Quindi diciamo che comunque andrà confermata comunque nei prossimi giorni, anche se la traiettoria è quella lì, perlomeno se non succede qualche altro cambiamento, quindi la traiettoria, ciao Lulu, è quella lì. Per l'Italia invece, ragazzi, grazie a questo uragano Lorenzo, ci sarà, diciamo, una situazione, una sfuriata, ciao Valeria, una sfuriata fredda di aria polare, quindi tra il 2 e il 3 ottobre, quindi ci sarà proprio un netto calo delle temperature accompagnato da forte maltempo e venti davvero pazzeschi, quindi in effetti come vi ho fatto vedere anche nella cartina quella della meteo dell'altro video avete visto che sarà colpito il nord Italia, quindi Piemonte, Lombardia, Veneto, Liguria, Genova, in effetti tutto Friuli Venezia Giulia, quindi Val d'Aosta, quindi e Firenze, quindi in effetti arriverà massimo sul centro Italia, su Firenze però il lato tirrenico, quindi in effetti per 2 e 3 sarà tutto confermato lì. Poi man mano scenderà, anche se forse al sud non ne arriverà come al solito, diciamo. La fortuna è sempre quella la nostra, quindi sarà concentrato tra il nord. Ma la maggior parte faccio solo video di meteo e terremoti, poi metto sempre qualche argomento particolare per non fare sempre le stesse cose, quindi per variare un poco, diciamo. Quindi in effetti ragazzi, il centro Italia forse un pochino, mentre il sud Italia sembra che dobbiamo schiattare ancora di caldo. Quindi secondo me ragazzi, in effetti secondo me non lo so, siamo proprio penalizzati da sta cosa in effetti perché ho visto la previsione a lungo termine, sembra colpire. Sì, ho capito, Valeria. Sembra colpire solo il centro e il nord. Sud Italia ho provato a fare la proiezione a lungo termine, ma che non ci sta neanche una nuvola da noi. Massimo un po' su Napoli è arrivata qualche nuvola, poi non vedo più nulla, poi si sposta tutto di nuovo. Quindi diciamo che forse questa cosa di quest'uragano colpirà il nord e il centro. Cioè, quindi, no, Alessa, stavo dicendo in effetti che colpirà il nord. No, vedi che in Germania non vai bene, quindi perché colpirà anche la Germania in effetti, quindi non vai proprio bene. Quindi sarà colpita prima la Germania e poi l'Italia, quindi non è che va bene. No, Lulu, neanche stavolta, mi sa che neanche stavolta a partire da Roma in giù non ci sarà nulla, ragazzi. Ho visto stasera la previsione a lungomare, diciamo fino al 10, 10 di ottobre e non ci sta nulla ragazzi, solo il nord proprio. Il 2, il 3, il 4 porta a nord e centro, poi il 5 e 6
proprio svanisce a nord, a centro, a sud proprio non ci arriva proprio. Quindi ragazzi, noi continuiamo ad andare a mare, quindi continua la nostra stagione qua. Quindi giorno 2, 3 voi state con la neve ci sarà sulle Alpi e Prealpi, quindi sulla dorsale appenninica no, perché non arriverà nessun, diciamo perlomeno da come ho visto stasera il meteo a lunga distanza, anche se non è affidabile al 100%. No, non ce ne sono terremoti, se non ne avrei fatto qualche video, quindi ci sono... Sarà nuvoloso in Lombardia martedì, in effetti arriverà proprio tra martedì e mercoledì. Diciamo solo in Piemonte, ragazzi, Alpi, Prealpi, Friuli Venezia Giulia, questa tempesta fortissima arriverà giorno 2 e giorno 3. Quindi 2, 3, 4 a nord sarà maltempo e un po' al centro, ragazzi. Invece qua a sud, come sempre, stiamo a mare noi, quindi ancora ombrelloni, spiaggia. Sì, in effetti domani dovrebbe essere una bella giornata. Io ho fatto il video stamattina e come avete visto sta bene nel tempo, quindi domani dovrebbe essere una giornata di sole. Un'altra volta ragazzi, quindi domani io ho fatto il giro video stamattina, su tutta l'Italia non ci sta una nuvola. Ciao Marcus, quindi in effetti domani ragazzi dalle previsioni ho controllato stasera di nuovo sull'Italia, domani niente ragazzi, zero, non pioverà da nessuna parte dell'Italia. Poi dopodomani tutto cambia proprio rapidamente in effetti, quindi già da dopodomani incomincia a cambiare tutto, quindi già incominciano ad arrivare le prime nuvole sulla Germania e quindi poi arriveranno sulle Alpi e poi sul Piemonte, Lombardia, Friuli Venezia Giulia, Val d'Aosta, quindi in effetti ci sarà questa escalation, diciamo, in effetti, quindi andare in Germania non conviene perché arriverà prima lì il maltempo, quindi può darsi pure, guarda, oramai non si capisce più nulla. Io ho guardato poco fa, ci stavano delle nuvole grigie, ma non erano acque, quindi al massimo sono un po' nuvoloso, ma non pioverà. In effetti, oggi io ho visto la cartina, ci stavano le nuvole grigie, ma quelle non sono di acqua, sono solo nuvole che fanno diventare il cielo cupo, ma non piove, quindi non dovrebbe piovere. Meglio non volare, no, no. Quindi ragazzi è aumentata la categoria di questo mostro, adesso sta a 5, quindi diciamo che la tempesta secondo me a nord sarà ancora più forte di quanto già doveva essere in effetti, quindi massima attenzione vicino al mare. Todo bien? Sì? Come ça va bien? Parliamo francese. A Roma bel tempo, Valeria, non niente, nada, nada de nada. Ci sarà bel tempo da Roma a scendere in Sicilia, quindi prendi asciugamano, ombrelloni e vai a mare tranquillamente. Un pochino. Ciao Giuliana. Quindi diciamo ragazzi che domani possiamo andare tranquillamente alla playa. Quindi ragazzi si va a mare, tanto non cambia nada e quindi ragazzi da Roma in giù potete andare tranquillamente a mare, quindi ombrellone, seggia, sdraio, quindi altro al nord invece piumoni, termosifoni accesi, la minestrina, io hablo espagnolo también, va bien, ragazzi, un casino comunque. Quindi diciamo in effetti ragazzi che il tempo qua non vuole cambiare proprio. Siamo condannati eternamente a caldo noi. Purtroppo come si dice, noi siamo muy caliente, quindi non possiamo fare nada. Dobbiamo soffrire col sole ragazzi, quindi non ci sta nulla da fare. Quindi da Roma in giù ragazzi prendete zoccoli,
asciugamani e andiamo al mare direttamente. Sì, sì, facciamo come nei paesi, diciamo, caribe. In effetti mangiano il panettone col sole. Vabbè, ma può darsi che stasera sia così, poi domani vedi come cambia un po', in effetti. Può darsi che sia qualche nuvolo passeggera, perché io ho controllato poco fa per vedere come stava la situazione. Ci stavano delle nuvole grigie, ma nulla di che, in effetti, quindi non è che ci sta tempeste blu. In effetti qualcuno mi aveva domandato il verde, che cos'era? Il verde acqua, ragazzi. Quando ci stanno quelle cartine che io metto a volte dal mio meteo che ho comprato su internet, il blu è il freddo, il verde è la pioggia, il rosso sono forti piogge, quindi è facile da capire. Tutto il blu, le cose blu che vedete, quello è il freddo, è il fronte freddo. Le nuvole verdi, quindi il volo, io odio l'aereo, quindi figurati. Ma sì, il meteo può essere anche condizionato dai cambiamenti climatici, in effetti l'uomo secondo me influenza pure il clima, secondo me avranno qualche cosa che possono fare i cambiamenti, diciamo, climatici, a volte perciò il meteo non è mai perfetto, vedi? A volte diciamo domani piove e poi non si fa più nulla. Vabbè, Alessà. Quindi in effetti potrebbe anche essere manipolato il clima, questo non lo possiamo sapere anche perché si presuppone, ma la certezza non ci sta, ragazzi, quindi non è che... No, i terremoti non credo che possano essere, diciamo, generati dall'uomo, ma i cambiamenti climatici, questo qua sì, perché in effetti con il famoso HARP, diciamo, quella serie di antenne in Alaska che mandano onde radio nella, diciamo, nella biosfera, nella troposfera, diciamo, loro possono condizionare, sì, con le trivelle, sì, possono perforare qualche parte in effetti e fare toccare le placche, questo sì. Io pensavo con qualche tecnica a provocare i terremoti, questo no. Con le trivellazioni, questo sì, si può accadere tranquillamente. Invece il clima può essere cambiato tramite, diciamo, le onde che possono emanare con il famoso HARP, quella serie di antenne che sta con Trapani proprio eh, diciamo con l'ARP, che in effetti sono tante antenne che stanno in Alaska e no, non l'ho sentito, eppure ho controllato i terremoti. Oggi non ho fatto neanche un video di terremoti perché quello delle Filippine mi pare che era vecchio già, non era di stamattina in effetti, forse era una notizia già di 2 giorni fa che c'è stato quel forte terremoto nelle Filippine di 6.1, ma non era di oggi. Oggi non ci sono stati terremoti, in effetti l'ultimo terremoto che è stato registrato è ritornato, devo controllare dopo. In effetti era, mi pare, in Liguria di 3.1, l'ultimo terremoto che è stato... dopo devo controllare. Stava l'ultimo in Italia, era di 3.1, però è stato 2 o 3 giorni fa in Liguria. Poi non ho fatto più video di terremoto perché non ce n'erano, quindi... Però adesso devo controllare. Fino a mo', stamattina ho controllato, non stava nulla, quindi può darsi pure che purtroppo, come dico sempre, non aggiornano mai la situazione in tempo reale. A volte anche l'NGV non tiene le stesse cose dell'SMC, quello lì diciamo americano, quindi a volte la scossa che trovi nel modello americano non la trovi nell'NGV, oppure l'incontrario, quindi non sono mai aggiornati al 100%. Poi in Italia le notizie non arrivano mai, figuratevi poi se la trovi, quindi a volte si trova per combinazione. Quindi vedi, come vedi in Italia io avevo detto bene, non ci sta nulla di che in effetti. Va bene, ragazzi, vi saluto, ci sentiamo dopo, voglio fare un controllo sui terremoti, giusto per scrupolo di coscienza, voglio vedere se ci sta qualche cosa. Poi, se riesco a trovare qualcosa, faccio un video, se no faccio un video di qualche altra cosa. Sì.
Ciao a tutti e ci sentiamo dopo, ragazzi.